Vieni dentro una pezzelletta, ripetila! Ci stai svolgendo tutto, una dignità la voglia di vivere! Vogliamo lavorare onestamente, voglia di arcippone! Da 40 anni ci metti alla porta! Senza se e senza ma! Vogliamo lavorare! C'è un'altra Italia qua fuori, l'Italia che non crede alle menzogne e alle bugie, l'Italia che non arriva a fine mese, l'Italia che deve combattere contro la precarietà, gli licenziamenti, le casse integrazioni che questo governo ha prodotto. Qui non ci sono gli evasori fiscali, qui non ci sono coloro i quali hanno incassato e speculato sulla crisi. E noi non ci crediamo, caro Silvio Berlusconi, alle favole che dalla ville certosa voglia raccontare la povera gente. La gente è iniziata a capire e si vuole ribellare. E la gente che qui oggi non si lascia intimidire. Vogliamo solo dire una cosa, la vogliamo dire insieme a tutti quelli che sono qui, la vogliamo dire a gran voce! Dimissioni! Dimissioni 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 Berosconi Vieni fuori e vieni da dire faccia 50 anni che sta senza lavoro E che non ha prospettive per il futuro Che non serve a niente E che è un focino rosa Noi abbiamo famiglia Dobbiamo mettere il piatto a tavola E tu ci stai mettendo alla porta Privileggiando chi privilegi c'è là Dai sopra i cittadini Non è noche Non è piaggio a tutto Dimissioni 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 Dimissioni